intervento convenzionato e a livello comunale è quello chiamato, definito come la festa delle culture. È una manifestazione a scadenza annuale di carattere interculturale e interreligioso che ormai ha 10 anni. Ci collaboro da questo punto di vista con Sergio Giuliani. Alcune parrocchie di Moliano, soprattutto Mazzocco e San Carlo, collaborano da questo punto di vista. Sono direttamente coinvolto. Le parrocchie sono coinvolte con la messa interculturale e interreligiosa partecipata da italiani e stranieri con un gruppo musicale nigeriano. Ecco, questo a livello comunale e convenzionale. Però a livello parrocchiale delle parrocchie si muovono in maniera molto variata. Ogni singola parrocchia contribuisce all'integrazione degli stranieri del proprio secondo con varie modalità. Per esempio la mia parrocchia, che ha attorno ai 5.000 abitanti, ha la più alta concentrazione degli stranieri proprio lì al SIF. Credo, adesso non so, non ho particolari raffronti statistici nel merito, però credo che un buon 20-30... A Mazzocco cosa fa? Mazzocco, per esempio, vi dico, esemplifico un po', c'è un tunisino che collabora con la Sagra. Conosci? C'è un tunisino a cui è affidata la responsabilità degli impianti sportivi parrocchiali, viene pagato per le ore che fa, e che settimanalmente contatta le squadre che giocano, le squadre di calcio e le squadre di pallacanestro. Nell'oratorio di Mazzocco vengono spesso organizzate feste di compleanni per i bambini. In questi ultimi anni, mentre prima erano solo famiglie italiane che chiedevano di usufruire degli ambienti per queste feste, anche famiglie nigeriane con bambini piccoli chiedono l'uso di sale parrocchiali. Così, in occasione di qualche matrimonio o battesimo di cittadini stranieri, chiedono, proprio dal punto di vista conviviale, chiedono l'utilizzo della struttura dell'oratorio di Mazzocco. A San Carlo, un certo gruppo di ragazzi fa parte dell'associazione Scout. Inoltre la Carta di San Carlo da molti anni ormai ha organizzato un punto di distribuzione di vestiario e di mobili. Questo punto di distribuzione è aperto il martedì e il sabato. Gli utenti sono soprattutto stranieri. Dopo ha un'attività estiva, San Carlo, assieme a Mazzocco. Nell'attività estiva dei ragazzi partecipano anche molti stranieri. L'oratorio di Moliano ci sono iniziative ricreative dove sono coinvolti anche i ragazzi stranieri, dove c'è un dopo scuola, l'oratorio, dove sono ragazzi stranieri, e nell'attività estiva per i ragazzi, che raccoglie circa un 500 ragazzi, dalla terza elementare alla terza media, c'è un buon numero di stranieri anche tra i ragazzi. E direi queste sono le varie attività. Io dico, concludendo, penso che sia molto importante iniziative come questo, perché le parrocchie non devono rinchiudersi al loro interno, innalzare barricate, dei muri nei confini, ma devono, soprattutto in quest'ambito, nell'ambito sociale, nell'ambito della solidarietà, esprimere, dare il massimo, anche perché questa solidarietà è uno degli elementi costitutivi della Chiesa. Quando la Chiesa non si esprime in maniera paritetica secondo i 3 ambiti, parola, Eucaristia e fraternità, non può dirsi Chiesa nel senso vero della parola. Deve esprimersi appunto in maniera paritetica. Spende, lo dicevo all'inizio, l'80-90% delle sue energie e anche delle sue risorse per incrementare i primi 2 ambiti, giustamente anche vanno implementati, e pochissimo questo terzo ambito, che è quello della solidarietà, che è un po' la cenerentola di tutta la pastorale parrocchiale. Grazie.